Non riesco a tutti e due No Selfi Selfi? Vuole un altro selfie? Sì Un altro selfie? Guarda i vestiti C'è una piccola piccolina Vuole scendere Eh, ma tu sai pa' minunare un postus Ovo e a panina Ei 봐요i si E voce se diceva No se sei già E Zoom Fin No? Voi es No è mai I già ammatt Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie.